pettinando i capelli di Lorenzo, li trasformo in un campo coltivato. Aro la boscaglia delle 7 di mattina in ordinati solchi paralleli, come non riesco mai a fare con i miei. E mi chiedo se anche i suoi pensieri di novenne sarebbero altrettanto facili da sistemare, se mi sorriderà sempre come adesso, solo perché siamo nella stessa stanza, a parlare in silenzio. E anche quest'anno cadono le stelle, che poi non sono stelle, sono ghiaccio cosmico, polveri sottili, discariche nel vuoto perforate da ellissi cicliche. Sotto, però, ci siamo noi, gli occhi fissi a un cielo pallido di lumi artificiali e quell'infinitesimo graffio di luce. Serve a poco dire che trattasi in fondo di spazzatura siderale, poveri detriti consumati dall'attrito. I figli spalancano la bocca, puntano il dito, esigono stupore. Come deluderli? Dal nulla, dall'inconcepibile silenzio, è arrivato a quest'infima lacuna un sorso di pietà. Certe volte mi dico, una poesia dovrebbe somigliare a quei posti segnati sulle carte ma rimossi dalla memoria collettiva, posti come Verbania, Campobasso, Sondrio, Terontola. Posti a cui nessuno su due piedi saprebbe associare un personaggio illustre, un monumento visto sui libri, posti in cui non si arriva né si sosta mai senza uno scopo e dove forse, forse, si potrebbe in un mattino anonimo di un giorno qualunque scendere dal treno e senza conoscere nessuno, senza farsi riconoscere, dire: sono a casa.